guarda che faccio un film a tia oh c'è che mi ha cascato 20 euro questo è una birra, 4 euro cantami tu scendi dalle stelle grazie signore tu scendi dalle stelle tu scendi dalle stelle corpo di Cristo Cristo che corpo mamma mia c'è ancora un lato siamo tuttissima anima mia adesso anima Mario torna a casa tua ci aspettiamo fino alle 8 anima mia corrivo a piedi nudi su una strana e che ho appistato una buassa del sorano la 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 anima mia dove è casa tua c'è ancora lato non c'è ancora lato non c'è ancora lato non c'è ancora lato la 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 ha lasciato di tu